Stavo pensando una cosa. Avete presente quando arrivano quei periodi di votazioni? Arrivano, ma te vai a votare? Tutti questi scemi, no? Non devi andare, eh? Votare è un tuo diritto. Che è la polizia? No. Ora io mi domando, no? Chi voti? Tanto, qualsiasi furbo che si mette a sedere a Roma non fa un cazzo. Tentano solo di arraffare, adesso deficiente. Avessi un Mercedes sotto il culo a questa maniera, andrei a 370 all'ora fisso. Andrei a fare le rapine per mantenerlo. E questo scemo va a 30. Accidenti a te e a chi ti ci porta. Tornando a noi, qualsiasi persona si mette a Roma a sedere, non fanno un cazzo. Un trallazzo, rubano soldi e basta. Sicché, che ci vai a che fa a votare? Se tanto il tuo parere nelle cose che servono, nelle cose utili, non te lo chiede nessuno. Vedete che fanno come cazzo di fare? In quegli altri paesi, quando c'è un argomento che tocca un po', viene fatta una votazione, viene richiesto un parere per i cittadini. In quanto democrazia, mi sembra la cosa più banale e scontata. Popolo, noi vogliamo fare questo. Secondo voi è giusto oppure no? Lo facciamo? Il popolo dice sì, lo facciamo. No, non lo facciamo. In Italia no. Cambiano, fanno, mettono, dicono, tutti zitti. Bah, hai visto? Ora c'è anche da pagare. O chi te l'ha detto che c'è da pagare? Perché bisogna pagare? Chi l'ha detto che c'è da pagare? Perché bisogna pagare? Pagare cosa? Il nulla? Mafiosi, sudici, siete dei mafiosi, dei sudici, degli strozzini, dei figli della merda. Meritate solo di essere presi per il culo, meritate che la gente non vi dia più un centesimo, che fallisca, paese di merda. Siete la vergogna della razza italica. Fate schifo, qualsiasi cretino che sia a Roma e si metta lì in un posticino al caldo meriterebbe di morire all'istante, perché siete dei sudici, siete degli schifosi, non avete pietà di nessuno, neanche dei vecchietti indifesi che hanno lavorato una vita intera, gli levate anche la voglia di vivere. Non avete pietà degli handicappati, non avete pietà di nessuno. Vergognatevi, massa di sudici, di luridi, di pezzi di merda e di imbecilli. O denunciatemi ora, facce di culo.